Sono qua davanti al viadotto per un lato, al ponte Morandi. È bloccato perché tra il maltempo e questa arteria che sostanzialmente isola Genova la sensazione sia anche difficile anche a livello della città. In the oceans deep, in the canyons steep, walls of granite, here I stand. All my desperate calls echo off the walls, back and forth, then back again. E' unico. Bellissimo, fascinante, solidarietà, unione, fantastico. È una sfida, è appena figlioso. Martin è progressivo. Il giorno a vita è un sogno che si realizza. Il punto di partenza. La vittoria con se stessi per i propri limiti. La vittoria con se stessi per i propri limiti. La vittoria con se stessi per i propri limiti. Spazia, fratellanza e unione Un miracolo se ci arrivo Stiamo un altro po' difficile Stimolante Impegnativo Cusermante Perché il martin è il martin? Beh, il martin è il martin Perché il martin è il martin Perché il martino è il martin è il martin è il martino Grazie a tutti. Grazie a tutti.